Torna in campo il Città di Messina Reduce dalla settimana che ha portato all'esonero di Peppe Furnari e all'approdo in panchino di Franco Viola. Il debutto per il tecnico però non è dei più semplici perché al Despar Stadium arriva la capolista Bari e leader in contrastata di questo campionato. Prima occasione della gara per il Città di Messina, punizione dalla lunga distanza di Bonamonte e poi una serie di rimpalli favorisce Bombara che gira con il mancino e colpisce la base del palo con Marfella battuto. Replica il Bari al diciottesimo. Caccioli sventaglia per Amlili, cross che Silvestri respinge sui piedi di Piovanello, il cui tiro centrale è respinto da Landi. Sul proseguio, l'azione viene orchestrata da Amlili e Neglia. E sul cross, messo fuori da Bombara, lo stesso centrocampista timbra la traversa con un destro potente da distanza ravvicinata. Spinge forte il Bari. Al ventesimo, Di Cesare fa le prove del gol, ma non inquadra la porta. E nove minuti dopo, il solito Amlili allarga il gioco su Floriano, che punta la porta, rientra sul destro e piazza la sfera alle spalle di Landi. Premiata la pressione dei borghesi, che continuano ad attaccare e centra nel secondo regno di giornata al 35 con un destro al volo di Neglia che raccoglie la corta respinta di Calesi. Ma esalta le tronche di Landi che smanaccia sul palo. il tempo, poi si chiude con la botta potente di Simeri. spinta dal portiere di casa. Il canovaccio non cambia nella ripresa. Landi salva sul Meglia, ma al 49esimo è battuto dal goffo autogol di Fracapane. Che è tutto solo detto uno stranissimo colpo di tacco sul cross di Simeri. Con la palla che entra in perrete. Un altro lampo, 8 minuti dopo. E la gara va in soffitta. Codagnone, pressato, perde palla nella tre quarti offensiva. Il Barin innesca una ripartenza fulminea. Neglia scambia con Simeri e non lascia scampo a Landi. Ottenuto il Trist, gli ospiti allentano la presa. E il cittadino di Messina guadagna campo. E al settantesimo Galesio calcia in pregare equilibrio. Piovanello salva sulla linea, ma l'arbitro concede un rigore. Per un precedente fallo di Cacioli sullo stesso Argentino. Dal dischetto lo stesso Luifa non sbaglia e firma l'1-3. Stringe le maglie adesso il Bari che chiude senza ulteriori affanni con la sola punizione di Calcagno che non trova la giusta precisione. La gara del Destar Stadium rispetta così il pronostico e i Pugliesi passano contro Città di Messina che ha provato a resistere ma l'1-2 all'inizio riprese è risultato letale. Adesso una settimana di sosta e poi il rientro, il derby con la CR Messina.